Il mio 17esimo compleanno Una sciocca. Trovate la prima che si risappia in giro. Vi siete montati la testa, mocciosi! E così vi siete rovinati la vita! Provateci pure, tanto non cederà. Spingete! Oh no! Un bel gioco dura poco. Risponderanno delle loro azioni. Una misera settimana di ribellione non fa alcuna differenza. Gli adulti sono bugiati. Mentono col sorriso in faccia. Se è così, allora preferisco non diventare adulto! Comunque vada all'importante averci provato. È tipico di un giovane non scendere a compromessi su ciò che ritieni importante. Non volevo che cambiasse qualcosa se il mio vero io fosse venuto alla luce. Non nasconderò nulla. Voglio che tu mi veda. Voglio che mi conosciate. Per come sono davvero. Per come sono davvero. Seven Days War Grazie a tutti.